stanchi della ricerca, stiamo esplorando la parte più in alto di questo torrente. E qui vedete, interessante, questa è una nicchia di distacco di una frana del suolo superficiale. Sotto c'è questo conglomerato costituito da bedrock, conglomerato marino, e sopra c'è il deposito più recente, che contiene anche delle particelle d'oro. E qua vedete, questa è proprio una nicchia di distacco di una frana attiva per l'erosione del fiume. Quello che volevo farvi vedere è la potenza di questo fiume, di questo torrente, nei momenti che c'è la piena, sulle tracce che lascia su questo albero. Guardate come è stato massacrato e letteralmente torturato fino a oltre 2 metri d'altezza. Sono quasi 3 metri d'altezza. Queste sono le pietre che, sbattendo contro, queste poi sono il picchio che è venuto a farsi una bella mangiata di qualche larvetta. E questo blocco di serpentino inglobato nelle radici. E guardate l'erosione come strappa le radici e tortura le radici della pianta, cerca di strapparle via. Vabbè, sono aspetti naturalistici interessanti. Qua c'è questa nicchia dove spinge anche sul lato di lì, sul lato sinistro, e tutte quelle radici strappate, e laggiù sulla destra depositato del materiale. Quello potrebbe avere anche delle particelle d'oro, potrebbe essere un punto interessante quello lì del fiume, da quel lato lì. Però siamo stanchi oramai, abbiamo fatto una giornata di scavo, qualcosina abbiamo trovato, e adesso ci godiamo gli ultimi raggi di sole di quest'ultima giornata di pseudo libertà. 8 marzo 2020, ma chissà se ne racconteremo un altro, ma se ci sarà la fine del mondo, mistero. Però è carino questo torrente, guardate che scorci, che pace, che serenità, lo scorrere, il fluire dell'acqua. Siamo soli qui, non solo io e Alberto, la civiltà è poco sopra, poco laggiù, poco a valle, però qua siamo noi, la natura, il fiume, piante. Il bosco, vedete piante, anche qua. Sì, ci sono queste pozze profondissime, belle però, Guarda, bella pozza, cioè, facci un bagnetto, facci un pulcino. No, vabbè, si può passare sopra di lì all'ombra. Bello.